Musica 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 Andria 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 Bravo Pascuale Andria Non guarda le pallone Guarda la pezzata Ehi Tu verso l'aerello Eccolo qua E' tua Pascuale Bravo Bravo Vincenzo Settiamo la lunga Si facciamo male Bravo Bravo Agnese Portiere Antonio, non si può portare palla in questa confusione. Cerchiamo più. No, no, no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.